Avviene una tragedia in una città, il sindaco anziché stringersi nel dolore e chiedere più aiuto da parte delle forze dell'ordine, capire dove è il problema, dice chiamate quelli che cantano Bella Ciao, se questa non è, chiamiamola arrampicata sugli specchi per non dire parole che non ci appartengono. Non si è fatta attendere la replica della sinistra alle dichiarazioni della sindaca di Rovigo che, commentando un mese ad alta tensione nel suo comune con 4 risse di cui una letale e uno stupro in stazione con protagonisti quasi sempre stranieri, aveva parlato di invasori citando Bella Ciao. Vorrei ricordare alla sindaca di Rovigo che strumentalizzando politicamente collega una morte a Bella Ciao che non è compito di chi canta Bella Ciao, delle ANPI piuttosto che di associazioni di sinistra, la prevenzione e il controllo dei nostri centri. È compito di un ministero, di un ministro e di un governo che politicamente è vicino alla sindaca di Rovigo, quindi dovrebbe rivolgersi al suo governo per chiedere più sicurezza, non a chi canta Bella Ciao sui palchi. Cittadin, nel parlare di sicurezza, aveva anche detto di non voler arrivare a una situazione di degrado come quella di Via Piave a Mestre. Vorrei ricordare alla sindaca che Via Piave ha avuto, e lo dicono i fatti, lo dicono anche i dati della questura, ha avuto una situazione che ha visto il suo degrado aumentare in modo esponenziale negli ultimi anni. A Venezia è 10 anni che governa la destra, probabilmente gli strumenti di prevenzione che hanno sostituito con passeggiate salvifiche del sindaco che sapevano più da passerella non hanno funzionato, tant'è oggi che un'amministrazione di destra come Rovigo prende come esempio negativo un'altra amministrazione di destra come quella di Venezia. Non si è fatta attendere la controrisposta di Cittadin. La mia non è stata una strumentalizzazione, la mia è stata una fotografia di quello che è avvenuto in questi anni. Capisco che le posizioni siano molto lontane, ma d'altronde abbiamo un approccio diverso rispetto a tutta la tematica dell'inclusione. Per quanto riguarda la sinistra, mi pare di capire che l'accoglienza sia accoglienza tout court, senza dare poi la possibilità veramente a questi ragazzi che vengono nel nostro paese di avere un momento di crescita e di sviluppo. Quando questi ragazzi sono sparsi nelle città, non solo a Rovigo, a non fare nulla e a vivere di espedienti, è logico e non ci voleva un genio per capire che questo sarebbe stato il risultato. Quindi rimando assolutamente al mittente tutto quello che è stato, tutte le accuse che mi sono state fatte.